La linea della schiena Non scivoliamo, con l'esperienza ci teniamo in equilibrio Non subiamo il peso del corpo Arriviamo a sentire solo il peso del tessuto Scendiamo ancora, non ci fermiamo Ogni tanto, solo ogni tanto Produciamo un suono che sentiamo dentro il cono dell'orecchio Non ci spezziamo, più volte, ogni volta Non ci ascoltiamo, rivoltiamo di nuovo la frase Più volte, riprendiamo l'equilibrio Ogni tanto, solo ogni tanto Un mancamento Comportamenti ripetuti Continuiamo ancora a svolgere la frase Osserviamo tutti i lati della frase Rivoltiamo di fianco tutti i lati della frase Non smettiamo di girare tutto il materiale che ci serve Fino a quando ci serve Procediamo Dondolandoci e cullandoci con il collo, le spalle Tutto insieme il tessuto del corpo Invertiamo l'andamento Rimettiamolo sul pelo dell'acqua Più volte, ogni volta Non strappiamo, non rompiamo Ascoltiamo un suono che si ripete nel cono dell'orecchio Nelle braccia Sulla schiena Nella testa Ogni tanto Solo ogni tanto Gambe, ginocchia, caviglie Trasciniamo via Pieghiamo le nostre frasi Sporgiamole in avanti Le immergiamo Fino in fondo Più volte, ogni volta Ci facciamo attraversare dal corpo delle frasi Inciampiamo Più volte Ripetiamo ogni tanto Più volte Ogni volta Più volte Attraversiamo le nostre frasi Schiena Pancia piegate Braccia Spalle In giù In giù Leggermente La cosa più difficile di tutte Manteniamo il corpo in posizione Sulla superficie Sotto il peso Facciamo fluire via Le nostre frasi Fino a quando non tornano Trasformate in qualcos'altro Così Sembrano più belle Più pulite La cosa più difficile di tutte Ogni volta Sotto il peso A la consista di la balista Fai la cattuale di l'immagrazione Che c'est un incesto Tutte balesti Che z'è malone di on rie A la badia des iè A la via on di on A la badia des iè A la badia des iè A la badia des iè O l'amanciste di la maris Che sa mancelle Tu non fèlle Que le de l'immagrazione Car a ma ronzi Il y a A la badia des iè A la via on di on A la badia des iè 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 Ma lancах Che sa mancelle Tu non farias Tu mon alhanciste Tu non diteks Tu non mais sa mancelle Tu non훈 쿠 Tu nonnes si trou A la badia des iè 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 À la manhole che si fanno fanno, di l'immagrazione, che si fanno tolto, di domanze che tu domanze, fa la baloncie e lìa, alla badia e desie, alla barondio, alla badia e desie, alla badia e le sinon, alla marondio e si don. Qu'à la manule tu domanze e lìa, fa la maloile, qui domanze che tu domanze, che si fanno fanno, di domanze e lìa, alla badia e lìa, alla barondio, alla badia e lìa, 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 alla badia e lìa Alla badie edesie, alla badie edesie, alla badie edesie, alla badie edesie. Alla ma oanle, qui sa man foule, deux amigial, qui sa man toalle, on a malisse, tu sa man fils, qui sa manon piedi, alla balo iedia, alla marondia, alla façà iedie, alla marondi e sida, alla marondi e sida. Alla madise d'une mansile, qui sa man rosse, deux amants fosses, qui sa man a l'ail, tu sa man s'insise, alla marondi e sida, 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 alla marondi Posso dire ciò che il corpo mi racconta? Riesce il corpo a sentirmi quando io lo ascolto? L'agente di un corpo è un enigma e resta un mistero? Chi offendiamo quando si offende un corpo? Hai provato a sentire l'incandescente perimetro del corpo? Riesci a sopportare di seguire il divenire del tuo corpo? Avverti il peso del corpo solido che cade? Dimentico ciò che il corpo riesce a chiedermi. Non sono sempre là dove il corpo mi conduce. Ho paura quando il corpo mi attraversa e io attraverso il corpo. Posso dire che ho visto corpi muti e sigillati senza fiato. Vorrei includere sempre lo spazio anche dell'ombra. Prova a guardare in alto, avanti e indietro. Forse non trovo che cenere e domande. Posso dire ciò che il corpo mi racconta? Dimentico ciò che il corpo riesce a chiedermi. Riesce il corpo a sentirmi quando io lo ascolto? Non sono sempre là dove il corpo mi conduce. La gente di un corpo è un enigma e resta un mistero? Ho paura quando il corpo mi attraversa e io attraverso il corpo. Chi offendiamo quando si offende un corpo? Posso dire che ho visto corpi muti e sigillati senza fiato. Hai provato a sentire l'incandescente perimetro del corpo? Vorrei includere sempre lo spazio anche dell'ombra. Riesci a sopportare di seguire il divenire del tuo corpo? Prova a guardare in alto, avanti e indietro. Avverti il peso del corpo solido che cade. Forse non trovo che cenere e domande. Forse non trovo che cenere e domande. Avverti il peso del corpo solido che cade. Prova a guardare in alto, avanti e indietro. Riesci a sopportare di seguire il divenire del tuo corpo? Vorrei includere sempre lo spazio anche dell'ombra. Hai provato a sentire l'incandescente perimetro del corpo? Posso dire che ho visto corpi muti e sigillati senza fiato. Chi offendiamo quando si offende un corpo? Ho paura quando il corpo mi attraversa e io attraverso il corpo. La gente di un corpo è un enigma e resta un mistero? Non sono sempre là dove il corpo mi conduce. Riesce il corpo a sentirmi quando io lo ascolto? Dimentico ciò che il corpo riesce a chiedermi. Posso dire ciò che il corpo mi racconta? Non essere nessuno Dentro un buco nero Non respiro Non voce Paura di perdere Giorno e notte Non torna Non la senti Non parli Non la senti Non emetti suono Movimento delle labbra Movimento della bocca Non emetti suono Non emetti sillabe o parole Cerchi di parlare Giorno e notte Ripeti Ricominciare Giorno e notte Da capo A parlare Giorno e notte Giorno e notte La corda tira Giorno e notte Giorno e notte Il senza fiato Giorno e notte Giorno e notte Irreparabile silenzio Stretto dalla base Giorno e notte Ti restringi Giorno e notte Fatti ombra Immobile Giorno e notte Infinita Inaccettabile Presenza Giorno e notte Giorno e notte Assenza di silenzio Giorno e notte Esci di qui Giorno e notte Ritorna Senza voce Senza corpo Noiosa Insopportabile Presenza Giorno e notte Smettila Fai meno Giorno e notte Ridicolo smarrirsi In un bicchiere Giorno e notte È ridicolo smarrirsi Battiti su un piano Accucciato sotto Accucciato dentro Giorno e notte Sopra i battiti Giorno e notte Giorno e notte Rannicchiato Sotto la paura Giorno e notte Il lato più duro del microspazio Giorno e notte Giorno e notte L'acqua perde E forma Un lago Mangi il bicchiere Per non berlo Piuttosto di bere Mangi il vetro Te lo ingoi Sparisci Insetto irreparabile Piccolo demone Nascosto nel tuo angolo Un rumore Insopportabile Quando Tutto tace Quando Tutto Sembra Finito Grazie a tutti Grazie a Martina Grazie a tutti Grazie a Alessandro Grazie a Alessandro Grazie a Martina Grazie a Martina Grazie a tutti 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 Grazie a tutti